Sì, ma quello mi sembra che quando fa l'affondo, voglia scomparire, no, forse non trattare, non perché entra l'affondo. Sì, ma quello mi sembra che se tu mi metti in guardia non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo. Sì, ma come sei un soldo con l'aria. Sì, ma quello mi sembra che non fai un soldo con l'aria. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.